Sant'Eciglio alla vibrata! Onoriamo Jacopo e Manuel! Jaco Vitti sempre presente! Qui non arrivano gli angeli, con le luciole lecica, e da qui, e da qui, non le vedi più come stati lì. Noi siamo santa e cinesi! Noi siamo santa e cinesi! schiù iscriviti al canale e città! Compost